Presso l'assessorato regionale dell'energia e dei servizi di pubblica utilità, a seguito della riunione bilaterale che si è tenuta con Sicilia Acque SpA il 22 gennaio scorso, si è svolto un importante incontro istituzionale per la chiusura del debito con Sicilia Acque e il consolidamento del piano di risanamento aziendale. Nel corso della riunione, l'assessore onorevole Francesco Colianni ha voluto approfondire direttamente quanto emerso nella precedente bilaterale con Sicilia Acque. AICA ha rappresentato con chiarezza e trasparenza la propria posizione, ribadendo la concretezza della propria proposta complessiva, seria e sostenibile. Ringrazio sentitamente la Regione Siciliana, l'assessore Colianni e il presidente Schifani per l'attenzione concreta e costante dimostrata verso l'AICA e l'intero territorio della provincia di Agrigento, un'attenzione non formale ma sostanziale che si sta traducendo in un accompagnamento istituzionale reale e responsabile a tutela di un servizio pubblico essenziale e di centinaia di migliaia di cittadini. La mediazione istituzionale è la strada giusta per garantire la stabilità, la solvibilità e tutela di un servizio pubblico essenziale per oltre 450.000 cittadini. AICA auspica che grazie alla mediazione della Regione la proposta avanzata possa essere finalmente accolta da Sicilia Acque, in modo che si possa cogliere l'opportunità di una soluzione equilibrata e definitiva nell'interesse del servizio pubblico dei cittadini, consentendo di chiudere una vicenda complessa in modo positivo e definitivo relativo al passato, garantendo il presente e costruendo una prospettiva di solvibilità e credibilità futura.